Gli ispettori della Guardia Costiera della Capitaneria di Porto Empedocle, specializzati in sicurezza della navigazione, hanno sottoposto la nave Ocean Viking, battente bandiera norvegese, operante per conto dell'organizzazione non governativa SOS Mediterranee, a un'ispezione volta a verificare l'ottemperanza alle norme a essa applicabili in materia di sicurezza della navigazione, protezione dell'ambiente e tutela del personale navigante. L'unità, attualmente ormeggiata nel porto di Porto Empedocle, è attraccata nei giorni scorsi dopo il periodo di quarantena successivo al trasferimento della nave Moby Zaza dei migranti presenti a bordo. L'ispezione ha evidenziato diverse irregolarità di natura tecnica e operativa, tali da compromettere non solo la sicurezza dell'unità e dell'equipaggio, ma anche delle persone che sono state e che potrebbero essere recuperate a bordo nel corso del servizio di assistenza ai migranti svolto dalla nave, così come alcune violazioni alle normative a tutela dell'ambiente marino. La nave è stata sottoposta a fermo amministrativo che permarrà fino alla rettifica delle irregolarità rilevate in sede ispettiva e per alcune di esse sarà anche necessario l'intervento dello Stato di bandiera che detiene la responsabilità della conformità della nave rispetto alle convenzioni internazionali e alla legislazione nazionale applicabile. Tale attività ispettiva, prevista dalle convenzioni internazionali e dalle direttive unionali, viene svolta nell'ambito dei consueti controlli di sicurezza, tutela degli equipaggi e protezione dell'ambiente marino, demandati alla Guardia Costiera italiana sulle unità navali di bandiera straniera che arrivano nei porti nazionali.